dalle istruzioni di san colombano abate quanto sono beati quanto sono felici quei servi che il signore al suo ritorno troverà ancora svegli veia veramente beata quella in cui si è in attesa di dio creatore dell'universo che tutto riempie e tutto trascende volesse il cielo che il signore si degnasse di scuotere anche me meschino suo servo dal sonno della mia mediocrità e accendermi talmente della sua divina carità da farmi divampare del suo amore fin sopra le stelle sicché ardessi dal desiderio di amarlo sempre più né mai più in me questo fuoco si estinguesse volesse il cielo che i miei meriti fossero così grandi che la mia lucerna risplendesse continuamente di notte nel tempio del mio dio si da poter illuminare tutti quelli che entrano nella casa del mio signore o dio padre ti prego nel nome del figlio tuo gesù cristo donami quella carità che non viene mai meno degnati perché la mia lucerna si mantenga sempre accesa ne mai si estingua arda per me brilli per gli altri degnati o cristo dolcissimo nostro salvatore di accendere la nostra lucerna brilli continuamente nel tuo tempio e sia alimentata sempre da te che sei luce eterna siano rischiarati gli angoli oscuri del nostro spirito e fuggano da noi le tenebre del mondo dona dunque o gesù mio la tua luce alla mia lucerna perché al suo splendore mi si apra il santuario celeste il santo dei santi che sotto le sue volte maestose accoglie te sacerdote eterno del sacrificio perenne fa che io guardi contempli e desideri te solo solo te ami e solo te attenda nel più ardente desiderio nella visione dell'amore il mio desiderio si spenga in te e al tuo cospetto la mia lucerna continuamente brilli e arda degnati amato nostro salvatore dimostrarti a noi che bussiamo perché conoscendoti amiamo te solo te solo desideriamo a te solo pensiamo continuamente e meditiamo giorno e notte le tue parole degnati di infonderci un amore così grande quale si conviene a te che sei dio e quale meriti che ti sia reso perché il tuo amore pervada tutto il nostro essere interiore e ci faccia completamente tuoi in questo modo non saremo capaci di amare altra cosa all'infuori di te che sei eterno e la nostra carità non potrà essere estinta dalle molte acque di questo cielo di questa terra e di questo mare come sta scritto le grandi acque non possono spegnere l'amore possa questo avverarsi per tua grazia anche per noi o signore nostro gesù cristo a cui sia gloria nei secoli dei secoli amen o signori dei secoli